Prima che mi arrivasse il ciclo, oddio mi fa male, mi sono fatta male al ginocchio, poi c'è il sangue, mi fa pressione, mi fa paura, mi trema nelle mani, mi fa paura il sangue. Dopo, quando mi è arrivato il ciclo, che bello il sangue, bello il sangue, ah il ginocchio, mi son fatta la bua, mi esce il sangue, però che bello il sangue, ora gli faccio una foto. Grazie.